Mi senti, mi senti, Guardami, mi capitano, senti, senti, mi senti, capitano, senti, guardami, guardami, capitano, mi capitano, senti, sono il tuo guardami, marinaio, capitano, senti. guardami, mi senti? Io, se fossi Dio, io potrei anche esserlo, se no non vedo chi. Io, se fossi Dio, non mi farei fregare dai modi furbetti della gente, non sarei mica un dilettante, sarei sempre presente, sarei davvero in ogni luogo a spiare, o meglio ancora a criticare appunto cosa fa la gente. Per esempio il piccolo borghese, com'è noioso, non commette mai peccati grossi, non è mai intensamente peccaminoso. Del resto, poverino, è troppo misero e meschino, e pur sapendo che Dio è più esatto di una sveda, lui pensa che l'errore piccolino non lo conti o non lo veda. Per questo io, se fossi Dio, preferirei il secolo passato. Se fossi Dio rimpiangerei il furore antico, dove si odiava e poi si amava e si ammazzava il nemico. Ma io non sono ancora nel regno dei cieli, sono troppo invischiato nei nostri sfaceli. Io, se fossi Dio, non sarei così coglione da credere solo ai palpiti del cuore o magari agli alambicchi della ragione. Io, se fossi Dio, sarei sicuramente molto intero e molto distaccato, come dovremmo essere noi. Io, se fossi Dio, non sarei mica stato a risparmiare, avrei fatto un uomo migliore. Sì, vabbè, lo ammetto, non mi è venuto tanto bene, ed è per questo, per predicare il giusto, che ogni tanto mando giù qualcuno, ma poi alla gente piace interpretare e fa ancora più casino. Io, se fossi Dio, non avrei fatto gli errori di mio figlio, e sull'amore e sulla carità mi sarei spiegato un po' meglio. Infatti non è mica normale che un comune mortale, per le cazzate tipo compassione e fame in India, c'ha proprio una bontà che nemmeno se lo sogna. Che vien da dire? Ma poi, tutti i giorni, come fa a essere così carogna? Io, se fossi Dio, non sarei ridotto come noi, e se lo fossi io certo morirei per qualcosa di importante. Purtroppo l'occasione di morire simpaticamente non capita sempre, e anche l'avventuriero più spinto muore dove gli può capitare, neanche tanto convinto. Io, se fossi Dio, farei quello che voglio, non sarei certo permissivo, bastonerei mio figlio, sarei severo e giusto, stramaledirei gli inglesi, come mi fu chiesto, e se potessi, anche gli africanisti e l'Asia, e poi gli americani, i russi, bastonerei la destra come la sinistra, e prenderei a schiaffi i militanti, i ladri, gli stupidi e i bigotti, perché Dio è violento. E gli schiaffi di Dio appiccicano al muro tutti. Io non sono ancora nel regno dei cieli, sono troppo invischiato nei nostri sfaceli. Finora abbiamo scherzato, ma va a finire che uno prima o poi ci piglia gusto e con la scusa di Dio tira fuori tutto questo che gli sembra giusto. E tuo amico, che mi dici che non è vero, che il piccolo borghese è solo un po' coglione, che quell'uomo è proprio un delinquente, un mascalzone, un porco in tutti i sensi, una canaglia, e che ha tentato pure di violentare sua figlia. Io, come Dio inventato, come Dio fittizio, prendo coraggio e sparo il mio giudizio e dico: speriamo che quell'uomo lo appendano a un lampione, cara figlia.
così per i giornali diventa solo un caso di famiglia. Io se fossi Dio maledirei davvero i giornalisti, e specialmente tutti, che certamente non son brave persone, e dove cogli, cogli sempre bene. Miei cari giornalisti, avete troppa sete e non sapete approfittare delle libertà che avete. Avete ancora la libertà di pensare, ma quello non lo fate, e in cambio pretendete la libertà di scrivere e di fotografare. Immagini geniali e interessanti di presidenti solidali e di mamme piangenti. E in questa Italia piena di sgomento, come siete coraggiosi voi che vi buttate senza tremare un momento. Cannibali, necrofili, di amicisiani astuti, e si direbbe proprio compiaciuti. Voi vi buttate sul disastro umano col gusto della lacrima. In primo piano. Sì, vabbè, lo ammetto, la scomparsa dei fogli e della stampa sarebbe forse una follia. Ma io, se fossi Dio, di fronte a tanta deficienza, non avrei certo la superstizione della democrazia. Ma io non sono ancora del regno dei cieli, sono troppo invischiato nei nostri sfaceli. Io se fossi Dio, naturalmente, io chiuderei la bocca a tanta gente nel regno nei cieli. Non vorrei ministri né gente di partito tra le palle, perché la politica è schifosa e fa male alla pelle. E tutti quelli che fanno questo gioco, che poi è un gioco di forza ributtante e contagioso come la lebbra e il tifo. E tutti quelli che fanno questo gioco c'hanno certe facce che a vederle fanno schifo, siano democristiani fuoriusciti o grigi compagni del PD. Sono nati proprio brutti, o perlomeno tutti finiscono così. Io se fossi Dio, dall'alto del mio trono, vedrei che la politica è un mestiere come un altro, e vorrei dire, mi pare Platone, che il politico è sempre meno filosofo, è sempre più coglione. È un uomo a tutto tondo che senza mai guardarci dentro scivola sul mondo, che scivola sulle parole anche quando non sembra o non lo vuole. Compagno democratico. La parola compagno non so chi te l'ha data, ma in fondo ti sta bene, tanto ormai è squalificata. Compagno democratico, cavalcatore di ogni tigre, uomo furbino, ti muovi proprio bene in questo gran casino. E mentre da una parte si sopravvive un po' a casaccio, dall'altra chi ha il potere non rinuncia a un cazzo. Compagno democratico, tu occupi pure di articolo 18 e di idiozia che fa democrazia, e preparaci pure un altro referendum, questa volta per sapere a che ora gli operai devono pisciare. Compagni del PD, ma sì, anche voi insinuanti e belli, astuti e tondi, compagni del PD, con le vostre spensierate alleanze di destra, di sinistra, di centro, coi vostri uomini aggiornati, nuovi di fuori e vecchi di dentro, compagni del PD, fatevi avanti, che questo è il tempo del giaguaro smacchiato e delle larghe intese. Fatevi avanti col mito dello slancio e con la vostra schifosa ambiguità, e ringraziate la dilagante imbecillità. Io non sono ancora nel regno dei cieli, sono troppo invischiato nei nostri sfaceli. Io se fossi Dio non avrei proprio più pazienza, inventerei di nuovo una morale e farei suonare le trombe per il giudizio universale. Voi mi direte, per
perché così parziale il mio personalissimo giudizio universale, perché non suonano le mie trombe per gli esodati, gli imprenditori suicidi e per le banche. Perché non è comparsa ancora l'altra faccia della medaglia. Io come Dio non è che non ne ho voglia. Io come Dio non dico certo che siano ingiudicabili i poteri forti che governano il mondo, gli innominabili. Ma come uomo, come sono e fui, ho parlato di noi comuni mortali. Quegli altri non li capisco, mi spaventano, non mi sembrano uguali. Di loro posso dire solamente che dalle masse sono riusciti ad ottenere la totale rinuncia a partecipare. Di loro posso dire solamente che mi hanno tolto il gusto di essere incazzato personalmente. Io come uomo posso dire solo ciò che sento, cioè solo l'immagine del grande smarrimento. Però se fossi Dio sarei anche invulnerabile e perfetto, allora non avrei paura affatto, così potrei gridare e griderei senza ritegno che è una porcheria, che ammazzare in nome mio è una pazzia. Ecco la differenza che c'è tra noi gli innominabili. Di noi posso parlare perché so chi siamo e forse facciamo più pena che spavento. Di fronte al terrorismo a chi si uccide c'è solo lo sgomento. Ma io se fossi Dio non mi farei fregare da questo sgomento, e nei confronti dei poteri forti sarei severo come all'inizio. Perché a Dio i martiri gli hanno fatto mai cambiare giudizio. E se al mio Dio, che ancora si accalora, gli fa rabbia chi spara, gli fa anche rabbia il fatto che un politicante qualunque, se gli ha sparato un terrorista, diventa l'unico statista. Io, se fossi Dio, quel Dio di cui ho bisogno come di un miraggio, ci avrei ancora il coraggio di continuare a dire che le banche, le multinazionali e la finanza sono i responsabili maggiori di 30 anni di grande mattanza. Io, se fossi Dio, un Dio incosciente, enormemente saggio, ci avrei anche il coraggio di andare dritto in galera, ma vorrei dire che la finanza resta ancora il terrorista che era. Ma in fondo tutto questo è stupido, perché logicamente io, se fossi Dio, la terra la vedrei piuttosto da lontano. Forse non ce la farei ad accalorarmi in questo scontro quotidiano. Io, se fossi Dio, non mi interesserei di odio e di vendetta, e neanche di perdono, perché la lontananza è l'unica vendetta, è l'unico perdono. E allora, da finire che se fossi Dio, io mi ritirerei in campagna come ho fatto io.